Salve ragazzi e bentornati sul canale! Oggi ritorniamo a parlare di cabinati arcade e di Dreamcast. Di Dreamcast? Sì, Dreamcast. Perché? Perché noi sappiamo benissimo che il Naomi che sta alle nostre spalle è la scheda gemella del Dreamcast. Cioè, o quantomeno il Dreamcast è la scheda gemella del Naomi, Sì. la scheda casalinga, diciamo. Perché parliamo di queste cose? Perché oggi io vorrei farvi vedere come poter inserire all'interno di un cabinato Naomi originale il Dreamcast e poter usufruire di tutta la libreria software del Dreamcast direttamente sul cabinato Naomi. Un Questo sogno, perché? un Sì, sogno. questo perché può essere utile? Perché il cabinato Naomi, nonostante sia la versione Universal, ci sono dei giochi che hanno bisogno di un altro pannello per funzionare. Ad esempio i gun game, come House of the Dead 2, hanno bisogno di un accessorio particolare che andrebbe, quindi un cabinato a parte. Esatto. Anche se la base è uguale, serve tutta una plancia particolare, che è difficilissima da reperire. Anche i giochi più semplici, come potrebbe essere Crazy Taxi, con questo bisogno cabinato di un non... altro Esatto, incordio. per poterli utilizzare con questo cabinato potremmo o cambiare la plancia o averne un altro, O avere tutti i cabinati Esatto. diversi. oppure poter introdurre un Dreamcast all'interno di questo cabinato. Vediamo. Ma si può fare in due modi: o andare a sostituire direttamente la scheda e lasciare il Dreamcast, però andare a snaturare quello che è l'originalità del Sì. cabinato, oppure poter fare uno swap quando si vuole. Quello che vi mostreremo noi oggi con questo video. Io sono Giovanni. E io sono Flavio e questo è Retro G. Sigla! E che cosa ci serve per introdurre il nostro Dreamcast nel nostro cabinato Naomi, Flavio? Allora, innanzitutto un Dreamcast. sembra Esatto, e scontato. questo ce l'abbiamo. Poi un cabinato originale Sega Naomi. Importante che sia originale perché se già fosse custom, insomma, Questa guida non avrebbe senso. Non ha più senso, esatto. Sì, bisognerebbe fare un'altra guida. Ecco. Esatto, un saldatore Questo è fondamentale perché vedremo perché. colla a caldo. Anche questa ci servirà Vabbè, per durante le il nostro progetto rifinizioni, di rifinizione, diciamo. per fare Sì. un lavoro bello pulito. I connettori APM per la plancia. E dopodiché ci serve anche un multimetro, se è consigliato magari per fare un lavoro. Io lo uso quando lavoro, poi ovviamente se si sentono troppo sicuri i ragazzi Sì. non lo vogliono utilizzare. Poi un cavo VGA perché Allora, già- nativamente il Dreamcast esce a 640x480 in Sì. VGA e questo è uno schermo dietro di noi nel nostro cabinato che ha un'entrata VGA. sì. Ma nella confezione del Dreamcast originale non troverete un cavo VGA ma un cavo composito. Sì. Il cavo VGA va comprato a parte e vi lasciamo tutti i link in descrizione Sì, che per vi andare a serviranno reperire. per, Sì, se- sì, per sì, procurarvi tutto quello che vi stiamo dicendo. Poi un interruttore smart che diciamo è consigliato, Allora, però questo non è obbligatorio. Questo è consigliato, non è come il multimetro. Esatto. Se vi piace fare gli squat per andare ad accendere Sì. il cabinato, questo non serve. Ok, Ma noi perfetto. vi consigliamo di comprare. Consigliamo, è un po' più così, avete un po' la vita un po' più comoda. E poi la cosa più importante di tutti, tanta passione e tantissima pazienza. Quella che cerchiamo di instillare in voi quando facciamo questi video. Esatto. Allora, cominciamo. Per prima cosa, procuratevi un vecchio joypad del Dreamcast. Ovviamente non andate a distruggere il vostro miglior joypad, prendete quello che è trattato peggio, tipo questo. Andiamolo. Andiamo a togliere tutto per lasciare tutti i contatti liberi. Andiamo a rimuovere anche questo. Con le viti ancora. I grilletti.
le linguette qua si spinge e si toglie. Ok, poi potete anche staccare in questa fase il connettore del cavo. Il cavo poi andrà introdotto all'interno del cabinato. Vi faremo vedere poi dove. Ora dovremo andare a saldare questo connettore con i vari punti. Io già ho inserito tutti i cavetti che mi servono all'interno del connettore. Questo poi lo potete andare a fare voi uno per uno. E ora andremo a saldare ogni estremità con un punto del joystick. Ad esempio sappiamo dallo schema che si sta vedendo a video. ok, Oltretutto tutto il necessario lo troverete linkato sotto in descrizione, quindi potete fare tranquillamente tutti gli acquisti su eBay per acquistare tutto il necessario. Vi abbiamo anche inserito una guida, un tutorial che approfondisce ogni passaggio, quindi è davvero molto ben fatto e noi comunque ne abbiamo preso anche spunto da questa guida. allora noi sappiamo che questo punto qui, il primo, il punto numero 1, corrisponde al tasto start. Quindi questo qui andrà saldato dove qui abbiamo lo start. Il problema è che questo punto qui, come vedete, ha una resina sopra che andrà spazzolata via per far sì che possa uscire fuori la pista sottostante. Abbiamo detto che quello azzurro, vediamo se il soldatore è caldo. Sì, questo non l'ho fatto a casa. Allora, mi scuso anticipatamente per le condizioni pietose della punta del mio soldatore, ma siccome io ci lavoro continuamente e siccome a me ne frega niente, lo lascio così. So cosa regalarti a Natale. Ma le cose vecchie non si possono eguagliare. Ora facciamo una cosetta, siccome a me manca un torchio, io mi ingegno. Queste sono le soluzioni fai da te by Giovanni. Ecco qua. Chi fa questi lavoretti qua sa che Funziona. le soluzioni fai da te sono sempre le migliori. Servirà sempre una soluzione fai da te. Vediamo se... io penso che non basti. Ok, vediamo un po'. Mi è rimasto un pezzo di spugna nella punta del saldatore.
Ok, primo punto salvato. Poi il secondo punto. Stessa operazione. Dopo aver saldato i punti, andate a coprirli con un po' di colla a caldo, di modo che una volta asciutta eviterà che i vostri punti possano muoversi troppo, più del dovuto, magari sistemato in questo modo. 12 seconds later. Alla fine avrete questo risultato qui. Questo è quello che vi serve per andare a controllare il Dreamcast all'interno del cabinato Naomi. Questi sono i connettori che alloggiano il primo comando e la prima parte del kick harness, se avete un cabinato Naomi con 6 tasti come il mio. Se avete un cabinato con 3 tasti, questa parte qui non ce ne sarà bisogno. Avrete bisogno solo di questo. Ovviamente per ognuno dei joystick, quindi per ognuno dei comandi, vi serve un joystick. Ora andiamolo ad inserire all'interno della plancia originale. E questo è il prodotto finito. Ce l'abbiamo fatta. Ecco, quello che serve per connettere proprio fisicamente il joystick del nostro Sega Dreamcast alla plancia del nostro cabinato Naomi. Sì. Allora ora vi facciamo vedere come poterlo andare a inserire all'interno della plancia. Allora, come vedete, io ho utilizzato questi tipi di connettori proprio per fare uno swipe tra i connettori originali e il joystick. Perché questo? Perché altrimenti avrei dovuto cablare punto per punto ogni tasto e ogni levetta del cabinato. Ora spegniamo il cabinato e vi faccio vedere come collegarlo. Questo è la plancia del giocatore 1, questa è la plancia del giocatore 2 e questo è il kick harness. Ci vuole un joystick per ogni plancia che andremo a cablare. Qua va il connettore della plancia 1 e qui va inserito il kick harness. Poi va inserito. Questo è un cavo che da qui vi faremo vedere come arriva alla parte in cui inseriremo il Dreamcast. Ovviamente la memory card è opzionale, potete inserirla come potete non inserirla. Fatto questo, passiamo a inserire il Dreamcast nell'alloggiamento inferiore del cabinato. Questo magari lo sistemate di modo che non vada a distruggere nulla. E allora prendiamo il nostro Dreamcast e il cavetto che vi avevo detto, che ha come entrata ovviamente il connettore del Dreamcast e come uscita un'uscita VGA. Io per comodità sto utilizzando un adattatore maschio per andare a connettere direttamente il cavo, e poi questo cavo è dotato dell'uscita audio stereo. Questo è l'alimentatore del nostro Dreamcast. Per comodità io non ho voluto cambiare l'alimentazione perché uso un interruttore smart, ma chi di voi si vuole cimentare nel cambiare anche l'alimentatore del Dreamcast per renderlo compatibile con l'alimentatore del Naomi può benissimamente farlo. Questo è una scheda Naomi all'interno. Questo è l'interno del nostro cabinato Naomi. Come vedete io già
ho portato qui sotto il cavetto per il joystick. Questo passa attraverso questo buco che c'è dietro il cabinato. Ovviamente ognuno di voi poi può sbizzarrirsi nel introdurre i cavi come vuole. E lo andiamo a collegare da qua. Il nostro cavo joystick e poi infine, molto importante, il cavo VGA. Una premessa importante che volevo fare e che è importantissima quando si va a smanettare con questi cabinati è che questi cabinati, soprattutto i Candy Cab, sono dei cabinati giapponesi, quindi funzionano con la corrente a 110 volts, non a 220 come in Italia. Se vedete questo componente qui, questo all'interno del cabinato è uno step down, serve proprio per convertire la corrente che arriva in input da 220 a 110. Ovviamente se avete un cabinato custom, tutto questo non ci sarà all'interno. Questo, siccome è un cabinato originale, purtroppo ha bisogno di questo tipo di... State attenti sempre quando andate a fare i collegamenti, perché dovete sapere che se la corrente passa dallo step down avrete 110 volts. Quindi per questo io non ho effettuato una modifica all'alimentazione del Dreamcast e alimenterò il Dreamcast esternamente col suo alimentatore originale. Andiamo adesso a connettere, a staccare la scheda originale per far sì che non si accenda quando noi accendiamo il cabinato, e andiamo a connettere la VGA al Dreamcast. Per comodità vado a posizionare il Dreamcast in un modo che posso raggiungerlo, di modo che lo possa raggiungere dalla parte anteriore del cabinato. Un attimino quando metto i fili un po' più comodamente. Ecco qui. Resta da collegare solamente l'audio, che va collegato in questo pannello. Fatto questo, è collegato il dispositivo che abbiamo creato prima alla plancia. In teoria adesso, accendendo il cabinato, si accenderà il nostro Dreamcast. In teoria adesso non ci resta che accendere il cabinato, possibilmente tramite la presa smart che vi ho fatto vedere io, se no dovrei andarlo ad accendere da dietro. Vediamo se funziona. Qualcosa mi dice che ci funziona. posso credere. È stupendo. Inizialmente quando l'ho visto lo schermo mi sembrava che Vi ho fatto vedere la posizione in cui ho messo il Dreamcast, perché? Perché da qui possiamo raggiungerlo comodamente ed andare magari a swappare il metodo di controllo con quello che ci serve. Allora, intanto adesso andiamo a vedere se tutto è stato fatto correttamente. E con cosa giochiamo? Andiamo a giocare ad esempio con Crazy Taxi. Ok. Vi ricordo che se dovessimo giocare col cabinato originale di Crazy Taxi o comunque con la ROM di Crazy Taxi su questo cabinato in particolare, non potremmo giocare perché ci servirebbe lo sterzo, e noi invece abbiamo la plancia del Naomi Universal. Hey, come on over, have some fun with it's party time. Let's have some fun. All right, let's go make some crazy money. Go ahead, car driver. Stupendo. All right, let's get it on.
It's time to make some crazy money. Are you ready? Here we go. Vedete? Possiamo giocare benissimamente con i controlli. Passiamo un po' il volume. Ora, se noi volessimo andare a usufruire di un altro gioco famosissimo su Naomi, che è House of the Dead 2, non potremmo farlo perché ci servirebbero le pistole e comunque la plancia originale di House of the Dead 2. In questo modo possiamo uscire tramite i tasti, perché noi abbiamo, questo non l'ho detto prima, lo ricordo adesso, abbiamo anche modificato il Dreamcast per avere il GD menu, che praticamente ci fa sì che noi abbiamo tutta la nostra libreria Dreamcast a portata di mano. Questo, diciamo, che aumenta la fruizione del Dreamcast all'interno, cioè aumenta un po' il senso di questa modifica. Assolutamente sì. Andiamo a provare, ma per provare House of the Dead dobbiamo andare a utilizzare la pistola, no? Esatto. Quindi andiamo a collegare la pistola al Dreamcast, che abbiamo comodamente messo nell'uscita anteriore del cabinato. Quindi togliamo il joystick. Insomma, in questa operazione lo squat dovete farlo lo stesso. Ok. E andiamo su House of the Dead. No, E vediamo infatti, se infatti. funziona. Che potrebbe anche non funzionare, no? Vedremo. Tutto in diretta, ragazzi. La pistola Dreamcast è una delle pistole più belle che esistono sul mercato, anche perché ha la croce direzionale, è comodissima. Arcade mode, ovviamente. E dopo la pistola non la smonti, perché ci devo giocare pure io. No, la pistola non la smonto, ci faccio fare una partita. Ok. We're meeting G over there. Vabbè, ok. Noi li conosciamo tutti, la partita. Non solo funziona, è anche precisissimo. Quindi, se seguite la nostra guida, vi abbiamo appena fatto risparmiare migliaia e migliaia di euro per comprare le planche originali. Che mira. No, vabbè, fantastico. E l'esperienza, essendo un port arcade perfect, praticamente è esattamente uguale all'originale, con il vantaggio di poter avere tutto il resto comunque in un'unica soluzione e poter fare anche questo, che col combinato originale non puoi fare. Esatto, non puoi mettere in pausa, fumarsi impossibile. una sigaretta o prendersi un caffè. Esatto. Fantastico. E bravo Giovanni. Io capisco che tu, però voglio dire, potremmo anche concluderlo questo video, no? Flavio. Va bene, va bene, va bene. Quindi, concludendo, se avete seguito questa guida e se siete dei fortunati possessori di un Naomi Universal originale, in questo momento avrete sia la scheda originale sia il Dreamcast all'interno di un cabinato Naomi Universal e potrete giocare a Street Fighter 3 tranquillamente col vostro cabinato. Ora, non è solo questo il motivo per cui si inserisce un Dreamcast all'interno di un cabinato Naomi. Sono tanti i giochi che potrete giocare in questo modo, perché la line-up casalinga è fantastico. molto differente da quella arcade. Anche se la line-up arcade consta di giochi che a livello casalingo, perché ricordiamo che la scheda Naomi è rimasta in sala giochi per molti anni dopo la dipartita prematura del nostro Dreamcast. Quindi, se il video vi è piaciuto, ditecelo nei commenti. Se già avete una soluzione del genere a casa, fatecelo sapere. Esatto. Se avete una soluzione migliore della nostra,
fatecelo sapere. Così vi copiamo. Possibilmente senza fare saccenza inutile come abbiamo visto che avete fatto nel vabbè. video considerate sempre che quando noi facciamo un video lo facciamo per tutti Esatto. e lo facciamo per diciamo anche i neofiti e a volte lo facciamo anche per non annoiarvi, quindi alcuni Assolutamente tecnicismi li lasciamo perdere, li saltiamo. Però ci sono delle cose che dovete sapere, cose molto importanti quando maneggiate dei cabinati e non finirò mai di ripetervelo. Questi cabinati hanno degli schermi CRT su cui passano migliaia e migliaia di volts. Quindi state molto attenti. State attenti, soprattutto non fate maneggiare questi cabinati quando sono aperti ai bambini. Bambini, ragazzi, insomma tutti. Noi con la nostra vita possiamo fare quello che vogliamo, ma i bambini lasciamoli fuori dalle cose pericolose fin quando possono. Esatto. E soprattutto sono delle macchine che potenzialmente possono dare tanta gioia, ma che possono dare tanti sbattimenti. Quindi, prima di impelagarvi in tutto ciò, Armatevi di pazienza. e soprattutto di tanta passione. Esatto. E detto questo, iscrivetevi al canale, lasciate un mi piace e qualche commento, non ci dispiace. Quelli intelligenti sì. Ciao. Ciao ragazzi. Giovanni. Giovanni, ma ci aspettano, dobbiamo scappare.